Esperienza unica per gli sport outdoor con Livigno Triathlon Experience Grandi emozioni per la seconda edizione di Icon Livigno Extreme Triathlon in condizioni estreme tra neve e pioggia 120 atleti iscritti provenienti da 23 paesi 3,8 km di nuoto nel lago del Livigno 195 km e 5.000 m di dislivello in bike e 42 km di corsa Il nuoto più alto, i passi più alti, l'arrivo più alto al mondo Uno spettacolo unico anche per la Livigno Triathlon Cross Country solcando i trail di Livigno in sella alla mountain bike Ottimo successo per la Livigno Triathlon Sprint con 75 atleti in gara distanze minori ma pur sempre una prova per pochi Livigno Stelvio Long Distance per gli amanti dell'endurance sulle due ruote, sui passi più spettacolari e difficili Livigno un'icona unica e suggestiva degli sport estremi Olimpilano Stelvio Long Distance per la Livigno Juntura Olimpilano Stelvio Active Grazie a tutti.